Entrò nel Nether senza timori e senza paure. Bene, era atterrato un po' fuori da dove doveva atterrare, quindi c'era una parte più ospitale, e questo faceva parte del percorso che Vex ci aveva lasciato. Ragazzi, c'era un corridoio di là e non si sentiva sicuro, quindi beve la pozione di invisibilità. Si tolse l'armatura. Allora, ragazzi, piccone alla mano, doveva andare a distruggere un po' di spawner. Sicuramente c'erano degli spawners. Doveva quindi arrivare dove doveva arrivare. E cercare, ragazzi, di distruggere questi spawners. Si sentiva un carrello, ragazzi, da qualche parte. E distruggere anche questi spawners al centro, ragazzi. Ai, ragazzi, era stato visto. Doveva fare subito. Allora, attenzione, un ghast. Apparve un ghast. Era ora di tornare, ragazzi. Il ghast lo inseguiva. E va bene. Il ghast lo inseguiva, ragazzi. Allora, ci provo di nuovo, ragazzi. Voleva distruggere anche gli altri spawners. Spero di non essere beccato. Probabilmente doveva farsi un corridoio. Di là veramente molti mobs. Mancava ancora qualche spawner da rompere. Ok, ragazzi, questa zona era libera. Volevo dare un'occhiata di qua. Cos'era questa roba? Ah, ok, erano erano dei vagoni. Qua sotto cosa c'è, ragazzi? Ah, ok, 1.000.000 di minecart. E va bene, ragazzi, quindi ce l'aveva fatta. Questa zona era apparentemente pacifica, quindi l'unica cosa, ragazzi, che voleva fare era quella di costruirsi un corridoio per arrivare fino a qua in santa pace. Attenzione, c'è stata una botta. 4 minuti di invisibilità. Forse non aveva abbastanza materiale. Spero di non essere scoperto. Ragazzi, la cosa era abbastanza tranquilla. E probabilmente non serviva creare proprio il tunnel pieno. Avrebbe creato soltanto la ringhiera per non essere buttato giù. Soprattutto nelle parti più vicine. 3 minuti e 50, ragazzi, invisibility. Nelle parti più vicine qua ai nemici, così che sarebbe stato tranquillo nel ritorno a casa. Perfetto, 1 minuto e 50, ragazzi, e quindi questo tempo che avanzava avrebbe dedicato
a sparare ai mob, sperando di non beccare questi pigmen. Fuori uno. E un minuto di invisibilità. Perfetto. C'era un Enderman, ma non dava problemi. Vediamo quali altri. Non c'erano altri, ragazzi, altri mobs per fortuna. E va bene. Quindi ragazzi io direi col materiali che avanzavano poteva crearsi un'entrata a questa porta. Allora, sapeva che se qualcosa avesse sparato a tutti quei pigmen, il problema sarebbe stato il suo. Per questo deve stare molto attento e deve avere due cose, o una pozione di invisibilità o doveva tunnellare tutto fino a dove poteva. Voleva anche sapere se c'erano problemi al ritorno. Naturalmente anche qua deve essere super protetto, ragazzi, perché altrimenti un gas poteva vederci e farci fuori. Quindi ci voleva molta concentrazione. Perfetto, perché nessuno ci vedesse. Qua non si poteva mettere blocchi dall'altra parte. Va bene, rientrò ragazzi per vedere se c'era qualche problema al rientro. E ok, no, non c'era nessun problema ragazzi, era rientrato dove doveva rientrare. C'erano dei pigmen naturalmente. Voleva ragazzi, questa era un po' complicata, però voleva creare almeno una piattaforma di qua, sperando che nessuno l'avesse visto, per entrare in santa pace. Ok, di questi lavoretti, e di qua ragazzi quindi questo lavoretto per entrare indisturbati. Ok, non essere bruciati nel tentativo di entrare. E va bene, di qua tutto ok. Ok, poteva tentare questo lavoro ragazzi, per un attimo, era un po' rischioso, ma doveva farlo. Perfetto. Ok, così era proprio 100% al sicuro ragazzi. Allora ragazzi, prima idea che poteva venirgli in mente era quella di tentare di andare dritto. Prima cosa doveva fare andare via questi pig, però non smettevano di arrivare. Non la smettevano di arrivare. Se è riuscito a far fuori, ok, vabbè, non c'era modo di far fuori questa roba. Sono tutti qua ragazzi, questi pig. Ok, era proprio difficile piantare questi blocchi.
un gas proprio qua sopra, ragazzi. E va bene, ragazzi, continua il tunneling di qua. Arrivano soffocati nel frattempo. Zighi zighi. Ok. Continua. Allora, aveva preso il materiale alla base, si era rifornito di nuovi blocchi, poteva continuare il suo lavoro di costruzione, era ormai arrivato alle porte. Avrebbe dopo pensato a prendere queste bonus chest. Questa qua la poteva prendere già, guardate. Questa bonus chest poteva già prenderla. Sarebbe stata molto a portata. C'era un gap, ragazzi. Allora da qua, guardate, vediamo se c'era qualcosa di interessante. C'erano dei blocchi. C'era una golden apple, una spada. Ok, spada nuova. E chain boots, ragazzi, quelli che aveva erano migliori sicuramente. E la pala non gli serviva a niente. Il carbone, perché no? E questa legna, ragazzi, ne aveva già abbastanza, quindi non erano cose super interessanti. Molto bene. C'era un piggy. Era tutto disseminato di chest, ragazzi. In giro per qua. E fece, ragazzi, questa entrata finalmente. Guardate, potete entrare già di qua direttamente. Spero che non ci fossero spawners. E va bene, guardate. Quindi era entrato, ragazzi, in questa torretta. Andiamo a mettere magari un glowstone di qua. E va bene, ragazzi, entrò. Doveva chiudere questa entrata. Pieno di pigment di là. Quindi si chiuse dentro, ragazzi. Non c'era niente di pericoloso qua nei paraggi. Solite bonus chest, che a questo punto avrebbe preso solo le cose interessanti. Un po' di cibo, va bene. Aveva la sua carne di zombie. E di qua sempre carbone, molto bene. Una chest plate, ragazzi. È interessante questa. Non aveva la projectile protection. 5 più 8 più. Va bene, ragazzi, si prese l'armatura di diamanti, che era più bella. E va bene, doveva adesso esplorare, ragazzi, questa parte. Spero che non ci fossero problemi. Sembrava molto facile la cosa. Allora, c'erano, ragazzi, delle entrate di qua. Ah, una stanza, perfetto. Quindi subito da murare queste entrate. Quindi voleva risalire la torretta, vedere un pochino cosa c'era. Qua ovviamente avrebbe potuto farsi un pianale, che ne dite? Allora, uno spawner. Poi fuori con lo spacca spawner. Anche di qua. Anche di qua, prima che qualcosa venisse fuori. Va bene. Qualcosa era venuto fuori, ragazzi. Va bene, si prese una bella botta. E va bene, era stato un po' paurosa la cosa. Il Creeper gli avrebbe dato sicuramente problemi. Va bene, aveva ucciso il Creeper.
Era del cibo, ma se lo dimenticò. Allora, poteva, ragazzi, creare una specie di piano di qua, che ne dite? Per arrivare a tanti blocchi da usare. Allora, creeper. Quindi c'era lo spawner di creeper là sopra. Pericoloso spawner di creeper, ragazzi. Doveva far fuori. Ok, due spawner di qua. Va bene. Se ne andò subito, ragazzi. Se ne andò subito. Secchio d'acqua. Va bene, deve essere a portata di mano. Avrebbe mangiato, ragazzi, il cibo, visto che c'era. Avrebbe mangiato il cibo. Quindi almeno aveva però eliminato gli spawner di creeper. Quindi per adesso non era così pericoloso come sembrava. Questa cosa. E va bene. Allora, devo tappare anche le entrate là sopra. Ho bisogno di blocchi, ovviamente. Questo grosso magari poteva tenerlo da parte. Allora, qua ragazzi c'era un creeper. Era bene chiudere qua. Qua non c'era niente, c'era il tetto dell'altro palazzo. C'era uno spawner di gas, ragazzi, va bene. Allora, di qua un'altra stanza. Perfetto. Quindi l'istinto gli diceva che avrebbe dovuto visitare tutte queste stanze e una avrebbe contenuto la lana. Qua sopra, va bene, c'erano delle bonus chest. Allora, pantaloni, ragazzi. Allora, doveva mollare, ragazzi, un po' di roba nelle chest. Allora, ta. E nient'altro, ragazzi, interessante. Magari ci sarebbe tornato dopo. Per adesso andava bene così. E va bene. Si mise i pantaloni, ragazzi, elmo di ferro. Anch'esso era molto buono. Si mangiò il pollo. Allora, prima porta, ragazzi, per noi. Questa qua, quindi un po' di grosso, ragazzi, per dare un'illuminata qua all'ambiente. Eccolo qua. Poteva anche farsi, ragazzi, il resto della pavimentazione, perché no? Ok. E una piccola ringhiera, che ne so. Per non finire male. Va bene, ragazzi. Solito lavoretto. Là dentro era pieno di spawners. Inutile pensarci troppo. Devo far fuori qualche gas. E va bene. E quindi vai avanti con il... Da qua si vedeva tutto, ragazzi, guardate. C'era un'arma di là. Va bene, comunque purtroppo non poteva prendere tutti i bonus. Questo lo sapeva perché era super hostile la cosa. Allora, ragazzi, si chiese se quello spawner che stava là sopra potesse in qualche modo essere fermato. C'è uno spawner qua sopra, ragazzi.
Ah, di qua si andava all'ultima stanza. Perfetto. Era pieno di spawner, ragazzi. Aveva visto uno spawner di qua, ma forse si era ingannato. Va bene. Allora, poteva però, guardate, accedere di qua a là. C'erano alcune cose interessanti. Vabbè, meglio scappare, ragazzi. Prima che la cosa si mettesse male. E va bene, allora devo costruire, ragazzi, devo costruire. E la sua costruzione non sarebbe stata demolita così velocemente. Ok, ce la fece, ragazzi, a tappare di là. Ok, allora adesso doveva correre a fare l'altra parte, ragazzi, del corridoio. Senza farsi beccare e senza cadere. E la cosa importante, ragazzi, era in alto, guardate. C'era praticamente fatta. Ok, perfetto, quindi. E da sotto, vabbè, forse c'era qualche problema. Bel grosso, ragazzi, perché no? Gli potevano sempre sparare da sotto. Quindi completò, ragazzi, il corridoio. Perfetto, ragazzi, quindi era riuscito a unire la prima stanza e quindi si accingeva ad entrare. Però, ragazzi, la prima cosa che gli serviva era costruirsi una bella trapdoor, ragazzi, perché la trapdoor era ottima per i suoi scopi, visto che trattavasi di molti mobs. Avrebbe fatto il seguente, guardate, c'era uno spawner, molto bene. Avrebbe, ragazzi, messo questa trapdoor di qua, così, e una volta che i mobs fossero, e avrebbe messo anche una porta, una gate, ragazzi, una gate di sicurezza, una porta, non sapeva. Ok, poteva essere una gate, dai, una gate di sicurezza che avrebbe potuto chiudere, ragazzi, più o meno a metà del percorso, che ne dite? Poteva farsi anche la solita pressure plate. Ok, qua sotto, ragazzi, c'era uno spawner. Sembrava che ci fosse uno spawner, ragazzi. Eccolo qua, guardate, proprio sotto il suo naso c'era uno spawner di gas. Perfetto. Problemini in meno, ragazzi. E va bene. E quindi la pressure plate, le due porte che avrei potuto comodamente aprire sotto i creeper quando i creeper gli fossero venuti incontro. Ecco qua il primo. Ed eccolo qua, ragazzi, perfetto. Questo era il meccanismo. Ai ai ai. Ok, aveva scavalcato, ragazzi, aveva scavalcato. Aveva scavalcato
la barriera e da qua poteva sparare, solo che nulla avrebbe fatto se non avesse illuminato, ragazzi. No, allora ce la facevano, ragazzi, i creeper di là. Molto male. Doveva aprirle tutte e due. Altrimenti i creeper ce la facevano. C'erano tutti i tipi di mob, ragazzi. Ok, c'era fire resistance. Ok, ben complicata la faccenda. Ragazzi, si ricorda che aveva del vetro. Poteva continuare a tunnellare, ragazzi. Poteva continuare a tunnellare. E con il vetro avrebbe visto dove si trovano gli spawners. Perfetto, buon viaggio, creeper. Addio. E essere un po' veloci. Era molto utile, ragazzi, questo trucchetto. Ok, il primo spawner l'aveva visto, ragazzi. Devo chiudere un attimo di qua. Va bene, qua era al sicuro. Allora, di là era lo spawner, ragazzi. Quindi fuori uno spawner. Naturalmente poteva prendersi, ragazzi, guardate che bello. Già il blocco di ferro. Non l'aveva preso. Perché non l'aveva preso? Scusate. Aveva spazio. Ah, forse perché il piccone era d'oro, ragazzi. Ai ai ai. Va bene, comunque là ce n'era un altro. Non potevo usare questo piccone d'oro. E va bene, va bene. Spara, spara, ragazzi, un po'. Deve farsi liberarsi un po' la strada. Ahia. Pericolo, ragazzi. E vabbè, ogni tanto era beccato. Niente di problematico. Wow. Ahia, questa era grave, ragazzi, ok. La cosa era diventata grave. Allora, ragazzi, la situazione era molto difficile. Era molto difficile, ragazzi, da ricominciare tutto da capo. Allora, per adesso, ragazzi, questa pedana avrebbe spostata da un'altra parte. Non avevo una chest. Devo rifare tutto da capo. Solo che questa volta c'erano i blades a dare più fastidio. Va bene. Aveva perso le gate. Allora devo far fuori quel creeper. Ah, non c'era più, perfetto. Ok, questi creeper, ragazzi, dobbiamo farli fuori così a mano quando si avvicinavano troppo. E deve continuare il suo tunnel, ragazzi. Avrebbe beccato, guardate, quella colonna di ferro. Da qua poteva vedere pure gli spawners un po'. Era bene... Aia. Era bene tenere, ragazzi... Era bene tenere l'arco vicino... No, vabbè, no, non era bene.
non si trova bene così. Giusto in tempo, ragazzi. Bene, ogni tanto scoppiava qualche creeper. Non sapeva chi è che li stesse menando. Aia, attenzione, problema. Sarebbero arrivati. Allora, forse poteva saltare, ragazzi, un... Sembrava una partita Space Invaders. Aveva molte frecce ancora. Aveva usato il primo stack. Ai ai ai. Non voleva più usare tanto le Golden Apple, ragazzi. Si è formato un buco di là. Piano piano, ragazzi. Era saltata una bonus chest. Aia, purtroppo queste botte, ragazzi, oltre che fargli male, lo disorientavano. Ci voleva un po' di recupero, ragazzi. Ci voleva un pochino di recupero. Un po' di cibo. Guardate, una golden apple. Che bello, che bello. Una bistecca. Aspetto che finisse l'effetto hunger. Era molto movimentato di là. E va bene, recupero rapidamente le forze. Ok, ok. Un altro delinquente di là. Un altro di qua. La mia sandstone. Era bene fare anche la parte superiore, ragazzi, siamo tutti là in alto ad aspettarci. Aia, beccato senza motivo. Purtroppo succedeva così, ragazzi, quando c'erano dei blades molto vicini. Succedeva così. Ok, sta andando abbastanza bene, ragazzi, spero che nient'altro succedesse.
sta avvicinando al blocco. Ahia. Ok, questo non ci voleva, ragazzi. Si era veramente stufato, era il momento di spararsi una fire resistance. Ok, e si spara anche una regeneration. 1 minuto e 30, ragazzi. Ok. Adesso sì che poteva lavorare. Ok. E finalmente, ragazzi, ce la fece a prendersi. Vediamo se funzionava, ragazzi. Sì, ah, che bello, ragazzi. Il blocco di ferro l'aveva preso. L'aveva preso. Perfetto, se lo mise qua, ragazzi. L'avrebbe usato per la Anvil. Comunque faceva parte dei trofei. Ok. La seconda cosina era quella di far fuori un po' questi delinquenti.